E ora sono io, insieme benedetto e maledetto, perdonerò chi merita la salvezza, dannerò che non è proprio se stesso, e io sono il maggior interativo. E' il momento benedetto, per la nostra vincita. Quando sapranno che la leggenda è realtà, mi sfideranno. Se io non fossi l'eroe, se io fossi il cattivo. Non rischierò una guerra aperta. La guerra aperta incumbe, che tu lo voglia o no. Sei l'unico che può salvarci. Io so cosa sei Io Ucciderò io se sarà necessario Allora perché non cominci da me? Noi resteremo e ci parteremo Il timore delle temere Si arriva dentro di voi Il mondo guerterà verso l'alto e griderà salvaci Io sussurrerò No